Eleonora Pieroni e Vincenzo Galluzzo sono i presentatori del 77esimo Mandorlo in Fiore. Ieri sera il primo spettacolo al Palacongressi di Agrigento. Eleonora Pieroni, che impressione intanto ha avuto del Mandorlo in Fiore e del pubblico agrigentino? Innanzitutto grazie per questa intervista e per l'accoglienza e a tutto il pubblico che ci sta seguendo. Devo dire che veramente è qualcosa di esilerante, perché non ero mai stata ad Agrigento, per me è la prima volta, conosco la Sicilia ma questa città non ancora, ed è strepitoso veramente l'energia che si può avvertire, che si percepisce. Il festival è grandioso, è qualcosa di veramente unico al mondo nel suo genere, si parla di cultura, di folklore, di danze, tutto quello che un popolo può esprimere. Veramente non mi era mai capitato di vedere così tanta energia, così tanta vibrazione che viene da tutte le parti del mondo, perché in realtà non solo gruppi locali ma dalle Americhe, dall'Europa dell'Est, da ogni parte del mondo, quindi veramente è qualcosa che secondo me veramente dovrebbe essere diffuso, ed è un patrimonio immenso di cui si parla, quindi la cultura come bene da condividere, come patrimonio, come è stato più volte detto anche dal presidente Mattarella, e quindi è bella questa condivisione di popoli e culture. Eleonora, intanto ieri sera abbiamo appreso di un suo importante impegno, prossimo impegno sulla reti della RAI, così ecco, per il pubblico di Agrigento che ci vede attraverso TVA e anche in tutta Italia, vogliamo raccontare, dare qualche piccola anticipazione? Sì, la serie si chiama Costanza, uscirà dal 30 marzo su Rai 1, è una prima visione assoluta, una nuova serie televisiva, e c'è comunque un legame con la Sicilia, perché la protagonista Costanza è una ragazza che dalla Sicilia, appunto, è una paleontologa, si trasferisce a Verona per lavoro, e dove poi succedono delle vicissitudini, perché si ricollega con una parte importante della sua vita, quindi è una storia che è attuale, dei tempi attuali, che però si intreccia anche con il passato, un passato molto lontano, parliamo del Medioevo, per cui insomma una storia molto importante. Io interpreto il personaggio di Sara, è un personaggio a me vicino perché sono una mamma, e quindi in qualche modo mi rivedo un po', mi ritrovo in questo ruolo, quindi tutti su Rai 1 a fine marzo per questa bellissima serie, e poi anche altri progetti. Grazie, in bocca al lupo e tanti auguri per un futuro fulgido, Eleonora. Vincenzo Galluzzo ritorna ad Agrigento dopo alcuni anni, nasce ad Agrigento, quindi è una grande emozione per noi riaverti, e credo anche per te incontrare il Mandorlo in Fiore. Assolutamente una grandissima emozione, non solo incontrare il Mandorlo in Fiore, ma lo voglio dire pubblicamente, perché è giusto che le professionalità vadano riconosciute. Soprattutto incontrare Eleonora è stato un incontro felice, una bellissima donna che non ti fa pesare la sua bellezza, che è una prerogativa solo delle donne intelligenti e di un certo spessore, e una professionalità, devo dire, siamo stati veramente mano nella mano per tutto il tempo, e questo non è difficile, non è facile, credetemi, nel mondo dello spettacolo trovare una sintonia, soprattutto fra persone che non si conoscevano, perché noi non avevamo ancora avuto un'esperienza professionale che ci vedesse insieme, quindi ringrazio il sindaco, l'assessore Cantone Trucanti per aver scelto Eleonora per fare risplendere di luce la sagra del Mandorlo in Fiore. Che dire, è chiaro che per me è un'emozione infinita tornare qui, il mio cuore batte sempre da queste parti, e spero di essere stato e di continuare ad essere all'altezza di ricoprire il ruolo che mi è stato affidato. Enzo, tu sei andato via da Agrigento con tanti bei sogni, hai avuto la fortuna di realizzarli anche grazie alla tua abilità, alle tue doti artistiche innate. Adesso che effetto ti fa rivedere il Mandorlo in Fiore a distanza di tanti anni da cui lo hai lasciato? Come lo trovi? Che emozioni ti dà?
Sicuramente lo trovo molto migliorato rispetto agli anni, che insomma nel tempo poi insomma anche l'esperienza aiuta ad affilare le armi meglio. Quando sono andato via ovviamente era un'altra cosa, però l'anima c'è sempre, è sempre la stessa. Io poi che ho mosso i primi passi in questa città artisticamente parlando, a Radio Agrigento 1 è ancora più forte questo legame, TVA stessa, insomma siamo sempre stati grandi amici, professionisti, come dire, molto affiatati, e naturalmente per quella che è stata poi la mia carriera il mio grazie più sentito va a Michele Guardì, che è stato colui che veramente, come si suol dire, mi ha insegnato il mestiere. Quindi grazie Michele, colgo ancora una volta l'occasione per ringraziarti per avere fatto di me anche quello che sono oggi, una persona normale. Enzo, velocemente anche a te chiedo i tuoi programmi futuri. Tu hai tante idee in cantiere, tante le stai portando avanti. Allora, in questo momento sono impegnato con Eleonora Daniele nel programma di Rai 1 che va tutti i giorni in onda dalle 10-10 alle 12-10, e poi c'è la mia croce che è Girgi Marzullo, con il quale faccio 5 programmi, 4 in televisione e 1 alla radio. Sto scherzando, Gigi è un grande professionista, serio, siamo molto amici, e quest'estate insomma ancora ci sono dei progetti da vagliare e da vedere, e l'uscita del mio terzo romanzo. Anche a te in bocca al lupo e ti aspettiamo nuovamente ad Agrigento. Buon 77° Mandorlo in Fiore. Grazie anche a voi.